Quella battita, quando mi sono svegliato, ero completamente otturato. C'era solo una cosa da fare, andare alla ricerca del grande fazzoletto. Un bottone che si credeva un naso, un naso preistorico, un becco, un naso di cane, un grugno, un naso di clown. L'epopea di una banda di nasi otturati alla ricerca del grande fazzoletto. Abbiamo camminato, camminato, quando ci siamo resi conto che nessuno di noi sapeva dove si trovava il grande fazzoletto. Eravamo veramente nella berda, eravamo addiettati, avviliti, ambosciati, allucidati, avareggiati, accasciati. Sono rimasto solo, imbobile, e oramai non ci credevo più, quando l'ho visto. Ero daso a daso con lui. Era là, ed orbe, proprio davanti a me. Una storia da pazzi, magari un sogno, magari una bugia, come quelle che dicono i nasi quando si allungano.